Coniuge Arnolfini è un'opera ad olio su tavola del pittore fiammingo Jan van Eyck e risale al 1434. Ritrae un mercante di Lucca che andò a vivere a Bruges dal 1420 al 1472 e là accumulò un'immensa fortuna presso il duca di Borgogna, dove lavorava anche il pittore Jan van Eyck. Si tratta di un quadro importantissimo perché ritrae una delle prime volte dei privati cittadini e non un soggetto religioso. La coppia è in piedi nella stanza da letto, riccamente abbigliata. Giovanni fa un gesto di saluto verso lo spettatore, mentre la moglie gli offre la mano destra mentre appoggia la sinistra sul proprio ventre. La posa dei personaggi è ieratica, probabilmente dovuto al fatto che si sta celebrando un fidanzamento oppure un matrimonio, quindi la serietà è proprio d'obbligo. La stanza è ricchissima di dettagli e particolari e interessante il fatto che Jan van Eyck firma l'opera proprio sul muro, tra lo specchio e il lampadario. Proprio in questo specchio il pittore dipinse la coppia di spalle e il rovescio della stanza, dove si vede una porta aperta e due personaggi in piedi davanti, uno dei quali potrebbe essere proprio Jan van Eyck stesso, poiché si firma Jan van Eyck fu qui, più simile nella forma a una testimonianza notarile piuttosto che a un'autografia di un'opera d'arte. L'attenzione ai dettagli è una delle principali caratteristiche della pittura fiamminga, di cui Jan van Eyck è proprio un caposcuola. Questa attenzione ai dettagli è dovuta sia in parte a ragioni tecniche, come ad esempio l'introduzione della pittura d'olio che permetteva una resa più minuziosa e accurata degli oggetti, che permetteva addirittura di fare anche le velature, ma è dovuta anche a ragioni filosofiche e religiose. Infatti la filosofia nominalistica sosteneva che la realtà perviene all'individuo, la sostanza del reale, attraverso i singoli oggetti percepiti. Quindi l'uomo del Rinascimento fiammingo non è come l'uomo del Rinascimento italiano al centro dell'universo, ma è solo una piccola parte di esso. La maggior parte degli oggetti sono indizi di agiatezza dei coniugi. Sono piccoli tesori costosissimi, come ad esempio i vetri alle finestre, caso rarissimo per quei tempi, che pochi potevano permettersi di pagare. Ma questi numerosi dettagli non hanno solo un valore estetico, ma piuttosto sottintendono anche letture molto più approfondite. Il letto è il luogo, ad esempio, della sacra unione matrimoniale, dove si nasce e si muore. I tessuti rossi simboleggiano la passione, oltre a creare anche un forte contrasto cromatico col verde del vestito della donna. Sulla testata del letto, inoltre, si vede intagliata una donna con ai piedi un dragone ed è quindi probabile che sia la Santa Margherita, la patrona delle partorienti. Il tappeto ai piedi del letto proviene dalla Turchia, documentandoci ancora una volta la ricchezza della coppia. E poi sopra vi sono gli zoccoli della donna e dall'altro lato quelli dell'uomo, sparsi sul pavimento, i quali in realtà erano dei soprascarpe, indossati all'esterno per proteggere le costose calzature in materiali pregiati. Un'arancia è appoggiata sul davanzale, mentre altri 3 frutti sono posti sul ripiano, tutti provenienti dal sud, quindi si tratta di frutti che sono un lusso nel nord Europa, documentandoci ancora una volta l'agiatezza della coppia. Inoltre possiamo vedere un cane ai piedi dell'uomo e ancora un rosario che era un dono abituale del marito alla futura moglie. Il rosario simboleggia le virtù della fidanzata, ricordandole il suo obbligo di essere devota. È posizionato a fianco dello specchio, copiato anche da Velázquez nella Meninas. Nella cornice dello specchio sono rappresentati 10 episodi della Passione di Cristo.
Altro elemento simbolico importante del dipinto è il candelabro a 6 braccia, con una sola candela accesa, che raffigura la fiamma dell'amore. La rappresentazione della coppia è antagonistica, ognuno nei rispettivi ruoli. L'uomo è rappresentato in maniera austera e severa e incarna il potere morale della casa, mentre la donna ha un atteggiamento di sottomissione. Jean Van Eyck ci fornisce veramente tutti i dettagli di questi personaggi, rappresentandoli in maniera così realistica e individuale. Guardiamo ad esempio Giovanni e notiamo le sue larghe narici, il viso allungato, gli occhi globosi e la mancanza di sopracciglia, mentre la ragazza appare un po' più paffutella e acerba. Gli abiti sono molto eloquenti e, malgrado l'ambientazione suggerisca un tempo estivo e primaverile, sono pesanti e ricercati. Lui ha una tunica scura e molto sobria, coperta da un mantello, con le falde foderate di pelliccia di marmotta, particolarmente costosa. Lei indossa un vestito sontuoso e alla moda, con guarnizioni di pelliccia di ermellino. Ha un'acconciatura molto elaborata, coperta da un velo. Indossa una collana e una cintura broccata d'oro, oltre a vari anelli. Il colore verde è il colore della fertilità, evidenziato anche attraverso la cintura molto alta, che è come una promessa di fertilità, anche se in realtà poi i coniugi Arnolfini non ebbero figli. In questo dipinto sono rappresentate magistralmente tutte le caratteristiche della pittura fiamminga, a cominciare dalla tecnica della pittura a olio, di cui Jean Van Eyck fu un caposcuola e trasmise poi ai suoi seguaci. Questa pittura ad olio che permetteva di rappresentare le velature una maggior ricchezza, dicevamo, di dettagli e resa dei vari materiali. Altro elemento fondamentale della pittura fiamminga è la luce. Esistono infatti anche in questo dipinto più fonti di luce. La luce vediamo che filtra ad esempio dalle finestre oppure appare nella candela del lampadario. Quindi questa luce che anima e avvolge l'ambiente. Ma interessante è anche la resa dello spazio. Lo spazio dove si trovano proprio questi personaggi, che è ben diverso e molto più complesso dello spazio rinascimentale, ad esempio fiorentino, poiché attraverso la prospettiva lineare centrica abbiamo uno spazio molto ordinato in cui lo spettatore non risulta incluso nella scena, mentre in questo dipinto di Jean Van Eyck, attraverso un accorgimento particolare, che sarà quello poi di molti artisti fiamminghi, di tenere un orizzonte molto alto o più punti di fuga, fa sì che lo spettatore si senta come avvolto e inglobato appunto in questa scena. Possiamo benissimo renderci conto di questo osservando un'opera di un maestro del Rinascimento italiano, come ad esempio il Beato Angelico con la sua guarigione del diacono Giustiniano. Vediamo che qui lo spettatore, secondo questa impostazione prospettica, resta praticamente tagliato fuori dalla scena, anche se ne ha una visione completa e chiara, attraverso appunto la prospettiva lineare centrica, mentre nell'opera di Jean Van Eyck, come avete visto, lo spettatore è incluso illusionisticamente in questo spazio attraverso l'uso di molti punti di fuga. Lo spazio è quindi tutt'altro che chiuso, infatti sono presenti elementi anche come la finestra che fa intravedere un paesaggio lontano e lo specchio che ci raddoppia l'ambiente, mostrando le spalle proprio come abbiamo visto anche dei protagonisti e l'altro lato della stanza. Anche una certa rigidezza delle forme e l'espressione enigmatica dei personaggi sono caratteristiche proprio della prima scuola fiamminga, come la messa a fuoco di tutto ciò che appare nel dipinto, gli oggetti in primo piano come ciò che sta all'orizzonte.
Nel 2004 il pittore colombiano Fernando Botero rende omaggio all'opera di Jean Van Eyck, fornendoci una sua versione dei coniugi Arnolfini, dove possiamo vedere il marito e la moglie Arnolfini ben in carne, con forme ben tornite, come anche il loro cagnolino. Vi aspetto alla prossima Curiosità d'Arte.